Bentornati amici sul mio canale o se siete nuovi, benvenuti. Io sono Elisa e come ogni lunedì anche oggi sono qui con voi per raccontarvi una storia di true crime. Vi ricordo inoltre che il fine dei miei video e del mio canale è sempre quello di denunciare, diffondere consapevolezza, ma soprattutto quello di ricordare le vittime di queste storie. Visualizza questo. Sei al ristorante, è il tuo ristorante preferito e non vedi l'ora che arrivi il piatto che hai ordinato. Mentre aspetti, ti guardi attorno, osservi la gente che, come te, è seduta agli altri tavoli e c'è una coppia in particolare che ti colpisce. Si tratta di un uomo e di una donna. Sono seduti al tavolo accanto al tuo. Li noti subito perché sono strani. Lei è bella, molto elegante ed è magrissima. Le si vedono le ossa e in viso è triste, è molto triste. Tiene lo sguardo basso e non dice una parola. È insieme ad un uomo che invece non smette mai di parlare, ma soprattutto di mangiare. L'uomo mangia di gusto davanti a questa donna scheletrica che al contrario lo guarda e basta. Non ha nulla davanti a sé, non ha un piatto, non ha cibo. Ad un certo punto l'uomo si alza e si allontana dal tavolo. E proprio in quel momento un cameriere porta alla donna magrissima un piatto di gnocchi ai 4 formaggi. Tu sei lì e vedi la donna che inizia a trangugiare quegli gnocchi. Non hai mai visto nessuno mangiare con così tanta voracità. Sembra quasi che se li stia bevendo. Non li mastica neanche. Ma all'improvviso l'uomo che era con lei al tavolo torna e quando la vede mangiare comincia ad urlare, le urla di smetterla, deve smetterla di mangiare perché poi per smaltire quegli gnocchi sarà costretta a digiunare per settimane. Ma la donna non lo ascolta, si alza e sempre continuando a trangugiare il cibo comincia a correre verso la cucina del ristorante. Ma l'uomo che è con lei la insegue, la prende, le tira uno schiaffo sonoro davanti a tutti. Ora non sei più tu il solo a guardare questa coppia. Tutti gli altri commensali del ristorante li stanno guardando e sono tutti ammutoliti. Eppure nessuno fa nulla, nessuno dice niente. Neanche la ragazza dice una parola. Se ne sta lì, zitta, rigida, poi torna a sedersi al tavolo con quell'uomo spaventoso. Tutti hanno sicuramente pensato che uomo crudele, povera donna, ma nessuno potrebbe mai immaginare quanto quell'uomo sia realmente crudele e quanto agghiacciante sia la storia che si nasconde dietro quella triste coppia. Oggi vi parlo di Marco Mariolini, conosciuto come il cacciatore di anoressiche. Un uomo che, ve lo assicuro, vi farà rimpiangere ogni singolo serial killer americano e non di cui io vi abbia mai parlato. Sono stato condannato sin dall'adolescenza ad essere un diverso, ad avere una terribile perversione sessuale. Fin dai tempi dell'asilo mi ero accorto di quanto mi piacessero le ragazzine o i ragazzini dai lineamenti delicati e il fisico sottile. Insomma, più una bambina era magra, più la trovavo carina. Voglio una donna magrissima, io non l'avrò mai. Me la immagino con la spina dorsale che si vede dalla pancia. Prima di cominciare con la storia di oggi, però, amici, lasciatemi ringraziare lo sponsor di questo video che ormai da tempo supporta il canale e il mio lavoro, nonché quello di tutto il nostro team, Incogni. Quante volte vi è successa questa cosa qui? Suona il telefono, voi rispondete e una voce anonima dall'altro capo dice: Ciao, abbiamo ricevuto il tuo curriculum. Quante volte avete desiderato che queste chiamate spam sparissero per sempre? Io tantissime. Dovete sapere che spesso succede questo perché i nostri dati personali vengono raccolti, archiviati e rivenduti online senza che noi ce ne accorgiamo. A fare questa cosa sono i data broker, aziende che recuperano informazioni da registri pubblici, moduli online, programmi fedeltà, cookies di tracciamento e poi le rivendono a società di marketing, aziende pubblicitarie e altri intermediari. E il rischio non finisce qui, perché se una di queste aziende subisce un furto di dati, le nostre informazioni possono finire in mano anche a truffatori con conseguenze come furti di identità o persino stalking. Rimuovere manualmente questi dati da tutti i siti è praticamente impossibile perché richiederebbe mesi e in ogni caso il giorno dopo i broker ricomincerebbero a raccoglierli. Ecco perché esiste Incogni. Incogni è un servizio che si occupa
appunto di contattare direttamente i data broker per chiedere la rimozione delle vostre informazioni e continuare a monitorare che non vengano raccolte di nuovo. In pratica, Incogni protegge la tua privacy 24 ore al giorno, 7 giorni su 7, senza che voi dobbiate fare nulla. Io e Edo lo usiamo ormai da qualche mese e abbiamo finalmente ripreso il pieno controllo dei nostri dati senza stress e senza perdere tempo. Se volete provare Incogni potete utilizzare il mio link e ottenere il 60% di sconto sul primo anno. Grazie ad Incogni per aver sponsorizzato questo video, ma soprattutto grazie a voi per il supporto al canale. Dunque amici, per questo video ho un super mega enorme trigger warning. Non saltate questo momento per favore perché è veramente importante. In questo episodio, per forza di cose, parleremo in modo decisamente esteso di disturbi alimentari. Parleremo di magrezza estrema. Entreremo nei dettagli di alcune situazioni e dovrò spiegarvi anche i numeri, cioè dovrò spiegarvi il peso di alcune donne con disturbi alimentari e tutto questo verrà fatto ovviamente non a scopo di spettacolarizzazione, ma perché, lo capirete, un po' è necessario per comprendere la psiche del soggetto di cui andremo a parlare, un po' perché è un tema centrale nel caso di oggi, perché nella mente di Marco Mariolini tutto gira intorno ad un certo tipo di magrezza, quindi so che è un tema molto delicato, so che è un tema che può urtare la sensibilità di alcuni di voi o che può mettere in difficoltà persone che magari a loro volta stanno affrontando un disturbo del genere ed è per questo che, amici, vi dico con forza: se non ve la sentite, saltate questo video. Se pensate che ascoltare discorsi legati a questo tema possa compromettere la vostra salute mentale o il percorso che state seguendo, non guardate questo video. Ne posto uno ogni singolo lunedì, io non mi offendo e voi dovete prendervi cura di voi stessi, mi raccomando. Per tutti quelli che invece continueranno con l'episodio, cominciamo pure, ma anche voi preparatevi perché se non avete mai sentito parlare di lui, state per scoprire forse la storia più scioccante del mondo e non sto neanche esagerando. Marco Mariolini nasce a Pisogne, in provincia di Brescia, il 13 aprile 1959. Suo padre fa l'autista di autobus ed è un uomo molto tranquillo, anzi proprio un po' passivo, che subisce le scenate isteriche della moglie, la madre di Marco, che al contrario di lui è una donna con una fortissima personalità, una donna dalla personalità ingombrante, molto controllante e con un'ossessione, la pulizia. La madre di Marco passa tutto il suo tempo in casa a pulire, pulisce in modo compulsivo e lei diciamo che non vive la maternità in un modo sereno e c'è un episodio in particolare degno di nota. Marco Mariolini da piccolino, ma proprio tipo a 2 anni, soffre di una dolorosa forma di gastroenterite ricorrente e pare abbia passato praticamente dalla nascita fino ai 2 anni a piangere senza sosta. E un giorno sua madre, stanca di sentirlo piangere, praticamente lo afferra dalle caviglie, si affaccia al balcone e inizia a farlo penzolare giù dal balcone, urlandogli di smettere di piangere perché altrimenti lo avrebbe buttato giù. Pare che comunque dai 2 anni in poi questa gastroenterite sia passata. Coincidenze? Può darsi. Questo episodio da solo può già darvi un'idea del clima familiare che Mariolini ha respirato fin da bambino. La madre esasperata, probabilmente depressa, il padre assente sia fisicamente che emotivamente e quando sua madre rimane incinta un'altra volta di una sorellina, addirittura decide di liberarsi di Mariolini e lo spedisce a vivere a casa dei suoi nonni che vivono sul lago di Iseo. Crescendo poi Mariolini comincia a capire di essere diverso. Praticamente con l'arrivo dell'adolescenza alle scuole medie Mariolini si ritrova a sfogliare un libro di scienze, un manuale di scienze e guardando le illustrazioni anatomiche che ci sono nei libri, avete presente le figure di scheletri, arterie, vene, organi, ecco, guardando quelle immagini
per la prima volta Mariolini comincia a sentire qualcosa di nuovo, qualcosa che tutti gli adolescenti ad un certo punto provano, una pulsione sessuale. Ma Mariolini sa che quella pulsione i suoi amichetti la provano guardando le foto delle donne molto formose sui giornaletti porno. Lui invece no, lui la prova guardando immagini di scheletri. E molto presto questa cosa si traduce in una dinamica precisa. Quando Mariolini incontra persone nuove, nelle prime uscite in gruppo con gli amici, la sua attenzione ricade sempre sulle ragazze più magre. Ma non si tratta di una semplice attrazione di gusti, preferenze. No, nel tempo questa diventerà una vera e propria ossessione, una parafilia se vogliamo. E spieghiamo bene questo termine. Cosa significa? Una parafilia è un interesse sessuale intenso e persistente verso situazioni o individui non convenzionali, ad esempio il voyeurismo, ovvero lo spiare persone nude o in atteggiamenti intimi con altre persone senza che quelle lo sappiano, oppure l'esibizionismo, ovvero il mostrare i propri genitali a estranei senza che loro abbiano dato il consenso. Oppure ancora, non lo so, la coprofilia, quella legata alle feci. Alcune parafilie possono considerarsi problematiche o devianti, anzi un vero e proprio disturbo, e possono considerarsi tali nel caso in cui creino una sofferenza clinicamente significativa e problemi relazionali nella persona che le vive, oppure se costituiscono un rischio per sé o per gli altri. Ad esempio, se una parafilia porta a compiere azioni illegali o dannose, come atti non consensuali, come appunto per esempio il voyeurismo o l'esibizionismo, allora viene considerata una situazione patologica. Nel caso di Marco Mariolini parliamo sicuramente di una parafilia. La sua attrazione nei confronti delle ragazze magre è assolutamente non convenzionale, perché a lui non è che piacciono le ragazze molto magre e basta. A lui piacciono le ragazze scheletriche, corpi che assomigliano ad uno scheletro, agli scheletri che vedeva sui libri di scienze da piccolo. Più si vedono le ossa, meglio è. Una ragazza non può mai essere troppo magra per Mariolini, e citando le sue stesse parole, lui, la sua donna ideale dal punto di vista fisico, se la immagina con la spina dorsale che si vede dalla pancia. Vuoi una donna magrissima, io non l'avrò mai. Me la immagino con la spina dorsale che si vede dalla pancia. Crescendo, Mariolini sviluppa anche un certo narcisismo. Lui infatti si vede bellissimo, si autodefinisce una sorta di Adone, ma nonostante questo, fino ai 19 anni non avrà un gran successo con le donne, non riesce a stringere nessun tipo di relazione, né sentimentale né sessuale. Questo finché non incontra una ragazza, Lucia. Ora io parlerò, come vi anticipavo, dell'aspetto fisico delle donne che lui incontra. Parlerò anche, in alcuni casi specifici, dei loro pesi, e questo non lo farei mai in un'altra circostanza, ovviamente, ma in questo caso dettagli come questi purtroppo sono importanti e capirete da soli il perché, però ci tenevo a specificarlo lo stesso. Lucia è una donna molto magra, non è scheletrica come vorrebbe Mariolini, ma è comunque magra. Per farvi capire, pesa 46 kg per 1,65 m d'altezza. Lucia e Mariolini cominciano ad uscire insieme e presto hanno il loro primo rapporto. Ma quando lui vede lei senza vestiti per la prima volta, rimane totalmente deluso. Mariolini definisce Lucia una grandissima finta magra perché le sue ossa non si vedono, non sporgono, cioè non è ossuta come piace a lui. Così, per consumare il rapporto, Mariolini si sente costretto a chiudere gli occhi e affidarsi solo al tatto. Quando dopo una ventina di giorni riuscii a vederla nuda, francamente rimasi piuttosto deluso. Le ossa, anche se si sentivano, non si vedevano quasi per niente. Una vera falsissima magra. Questa frequentazione comunque prosegue. Nonostante a Marco Lucia
non piaccia così tanto fisicamente. Poi però viene chiamato per la leva e quindi Mariolini parte per il servizio militare sperando di avere l'occasione così di fare altre esperienze sessuali. E mentre lui è via, ad un certo punto viene a sapere che Lucia, in sua assenza, si è infatuata di un altro uomo. E da che a Mariolini lei non piaceva, da quando scopre questa cosa, decide che deve averla. Lucia deve essere sua. Inizia quindi a riempirla di lettere, di telefonate, le fa letteralmente love bombing per accertarsi di trovarla lì per lui al suo ritorno. E tra l'altro, nelle fantasie più nascoste di Mariolini, lui sogna proprio di uccidere quell'uomo, di uccidere l'uomo di cui Lucia si è infatuata. E poi, dopo averlo ucciso, sogna di farglielo mangiare, cioè di darlo in pasto a lei. C'è dell'evidente disagio. Purtroppo Lucia cede a questo corteggiamento serrato, se così vogliamo chiamarlo, e lei e Mariolini si fidanzano. Il loro rapporto comunque è a dir poco tossico e abusante. Mariolini maltratta Lucia, è violento, controllante e passa da momenti di violenza e sadismo ad atti di estrema dolcezza, quasi di venerazione, ovviamente per tenerla legata a sé. Ma c'è sempre quel problema, il fatto che per i suoi gusti Lucia non sia abbastanza magra, non le si vedono abbastanza le ossa e quindi Mariolini inizia ad imporsi su di lei, facendole una pressione esagerata per digiunare, per dimagrire, facendola sentire costantemente inadeguata, non desiderata, sempre però alternando carota e bastone, quindi la fa sentire inadeguata il giusto per convincerla a dimagrire, ma le fa abbastanza love bombing da mantenerla legata a sé. E purtroppo la cosa funziona, perché Lucia non solo dimagrisce di circa 5-6 kg, ma i due il 19 aprile del 1980 si sposano. E immaginate, Lucia, come vi ho detto prima, pesava 46 kg quando lui l'ha conosciuta e adesso, avendone persi 6, ne pesa 40 kg per 1,65 m d'altezza, che sono pochissimi. Cioè nel momento in cui lei dimagriva, lei mi piaceva di più da un punto di vista sessuale, ma qui è proprio un qualcosa di patologico che evidentemente c'è in me. Ma per Mariolini non sono abbastanza pochi. Lui sostiene che se è riuscita a perdere questi 6 kg così facilmente, allora perderne altri 3 o 4 non dovrebbe essere così tanto un problema, no? Se era calata così facilmente di 5 kg, poteva perderne facilmente altri 2 o 3. Quello fu il nostro patto. E sarebbe stata la moglie perfetta. E Lucia lo fa, dimagrisce e Mariolini la convince proprio a fare un patto, un accordo. Non dovrà mai pesare più di 33 kg. Altrimenti verrà punita. Verrà punita con le botte, verrà punita col silenzio punitivo, verrà punita con qualsiasi forma di crudeltà e umiliazione che gli passerà per la testa. Nel frattempo, Mariolini inizia a lavorare come antiquario, nonostante lui abbia studiato per diventare perito chimico, ma in realtà la sua attività di antiquario va a gonfie vele, ha molto successo, guadagna parecchi soldi e spesso si ritrova anche a viaggiare per lavoro. Per fortuna, potremmo dire, perché almeno Lucia ha un po' di tregua. Ad un certo punto però Lucia rimane incinta e, come è normale che sia, il suo corpo comincia a cambiare e questo per Mariolini è inaccettabile. Il fatto che Lucia stia prendendo peso lo disgusta, gli crea repulsione. Il corpo di Lucia lo disgusta, lo dice lui stesso, nonostante abbia voluto proprio lui questo figlio. Sì, perché Mariolini ha messo incinta Lucia senza neanche parlarne prima. E questo perché aveva iniziato ad avere dei pensieri a dir poco oscuri nei confronti di sua moglie. Lui voleva metterla incinta per poi abbandonarla incinta come punizione.
come punizione per non essere magra come voleva lui. Poi però durante la gravidanza Mariolini cambia idea, decide di non abbandonarla, decide che vuole davvero avere una famiglia e vuole davvero essere un padre. E per quanto assurdo possa sembrarvi, dopo qualche anno Lucia rimane incinta una seconda volta e i due hanno un secondo figlio con tutto quello che ne consegue. Lucia che prende peso, Mariolini che è deluso, che è disgustato da lei e dopo qualche anno infatti i due fortunatamente si separano e lui dirà sempre che è stato lui a lasciare lei per il suo bene, perché le voleva bene e non voleva più farle tutto quel male, l'ha voluta salvare. Sono stati mesi tragici, non riuscivo neanche a toccarla, a sfiorarla, provavo un senso di repulsione proprio. Quindi ero costretto a guardarmi intorno, a cercare altre donne. Ho conosciuto le prime anoressiche, mia moglie raggiunse, mi ricordo, i 33 kg, il peso più basso che ha raggiunto. Quando poi ritornò anche solo 35-36, non mi piaceva più perché ormai mi ero abituato al suo aspetto a 33 e non riuscivo più a accettarlo a 36. E da qui in avanti, amici, il comportamento di Marco Mariolini non farà altro che peggiorare sempre di più in modi che, credetemi, forse non riuscite neanche a immaginare. Mariolini a questo punto inizia a autoanalizzarsi, entra in questo periodo tipo di introspezione in cui tenta di comprendere il suo feticcio, a cui lui dà anche un nome: anoressofilia. Anoressofilia. Lui si definisce un anoressofilo, ovvero una persona che prova un'attrazione morbosa e ossessiva per le donne scheletriche, quindi lui ne è assolutamente consapevole. Il problema si è evidenziato durante l'adolescenza e poi nell'età adulta è diventata una vera e propria ossessione, una necessità esistenziale proprio. Io mi definisco un anoressofilo, primo e unico esemplare esistente di anoressofilo. E appunto questa per Mariolini è o comunque diventa una vera e propria ossessione. Lui ha bisogno di avere rapporti con queste donne, di conseguenza comincia ad andare a caccia, come dice lui stesso. La sua prima preda, e la chiamo così non per sminuire il suo valore ovviamente, ma perché Mariolini è un predatore a tutti gli effetti, si chiama Ulrike, che in realtà ha conosciuto quando era ancora sposato, perché ovviamente non si è mai fatto problemi a tradire sua moglie o ad andare a caccia mentre era ancora sposato. Lui sentiva comunque di esserne in diritto, no? Dato che sua moglie si ostinava a non essere magra quanto voleva lui. Ulrike è una donna veramente, veramente magrissima. Pesa 25 kg ed è più alta di sua moglie. E questo paragone, tra l'altro, con sua moglie, Mariolini lo farà costantemente parlando con Ulrike. Le dirà costantemente quanto lei sia più magra di sua moglie, che definisce la cicciona. Poi c'è Astrid, una donna di 20 anni, lei pesa 28 kg, ma dopo un paio di rapporti con Mariolini la relazione finisce. Poi conosce Roberta, lei pesa 35 kg, ma la relazione fallisce sul nascere, non sappiamo esattamente il perché. Infine conosce Sandra, una donna sposata che conosce mentre è in vacanza all'isola d'Elba e che lui definisce come la donna più magra che abbia mai visto nella sua vita. Sandra pesa 23 kg per 1,60 m d'altezza e per Mariolini è il corpo più bello che abbia mai visto, ma lei non si fa neanche toccare da lui. E queste donne Mariolini le incontra un po' ovunque, le incontra per strada, nei locali, cioè quando lui vede una donna magrissima, ci va, l'approccia e fa di tutto per andarci a letto. E quando dico di tutto, intendo dire davvero di tutto, nel senso che ad un certo punto comincia proprio a pedinarle per scoprire dove abitano, così da potersi intrufolare dentro casa loro e prenderle anche con la forza in caso di rifiuto. Lui è disposto a tutto per averle.
Nell'estate del 92, per esempio, mentre lui si trova in macchina fermo ad un semaforo, alla guida della macchina accanto scorge quello che lui definisce un teschio. Quel teschio sarebbe una donna di nome Bianca, anche lei ovviamente magrissima. Mariolini comincia a seguirla, ne è immediatamente ossessionato. La ferma, le chiede il numero di telefono e lei glielo dà. Lui inizia a chiamarla di continuo, la corteggia, ma lei a volte si mostra interessata, a volte invece lo rifiuta, quindi lui comincia direttamente ad appostarsi sotto casa sua e lo fa per mesi, fin quando però un giorno sul portone di casa di Bianca trova affisso un necrologio. Bianca è morta e proprio a causa della sua malattia, del suo disturbo alimentare. Questo però non scuote assolutamente Mariolini, che poco tempo dopo si invaghisce e si ossessiona di un'altra donna, che tra l'altro si chiama anche lei Bianca. Bianca è anche lei magrissima, pesa 28 kg, è molto giovane e viene avvistata per la prima volta da Mariolini mentre cammina per strada. Mariolini quando la vede si blocca, cambia direzione, comincia a seguirla perché vuole vedere dove stia andando. Bianca si dirige al bar del paese, siamo in un paesino delle valli bergamasche, e si siede ad un tavolino. E quindi lui si siede nel tavolo accanto al suo e ordina un vino bianco. Bianca invece ordina 2 brioche e un cappuccino e dopo averle praticamente trangugiate ne ordina altre 2, trangugiando anche quelle in pochi secondi. Subito dopo Bianca si alza e va in bagno, non c'è bisogno di dirvi a fare cosa, e Mariolini è completamente affascinato da tutto questo, tant'è che quando lei esce dal bagno lui le offre un caffè. Lei lo accetta e quando poi si alza e se ne va, si salutano, lui la segue, scoprendo così dove abita. Mariolini aspetta che Bianca entri nel palazzo e subito dopo indossa un passamontagna e si apposta nel suo sottoscala e quando lei sta per entrare dentro il suo appartamento, lui l'aggredisce e la trascina all'interno costringendola a togliersi i vestiti. Ma lei si spaventa così tanto che viene colta da un attacco d'asma e si accascia sul pavimento senza più riuscire a respirare. Mariolini quindi si sfila al passamontagna e corre ad aiutarla e in questo modo ovviamente lei lo riconosce. Fortunatamente lei si riprende, supera questa crisi asmatica, al che lui comincia a piangere. Piange spiegandole la sua disperazione, il perché è costretto a fare quello che fa. E inspiegabilmente, amici, lei si impietosisce e lo accontenta, va a letto con lui. Dopo aver consumato il rapporto però lo mette alla porta, gli dice di essere sposata e che se dovesse rivedere la sua faccia da qualche parte lo denuncerebbe subito ai carabinieri. Ed è a questo punto che Marco Mariolini capisce qualcosa. Capisce che lui non vuole più avere a che fare con donne anoressiche nel senso clinico del termine, perché lui dice... Vi riferisco quello che dice lui, ma poi vi dirò quello che penso io. Lui dice che la donna malata di anoressia rifiuta il cibo, ma allo stesso tempo rifiuta qualsiasi cosa, rifiuta l'amore e rifiuta il sesso. E quindi non può funzionare una relazione con un'anoressica, lui dice. Io non voglio più anoressiche. Voglio una compagna stabile che oltre a piacermi sufficientemente sia anche una di cui mi possa fidare. Lui vuole trovare una donna sana, ma molto magra, che eventualmente con il suo aiuto può dimagrire un po' di più. Ma ve lo dico io, il reale motivo per cui probabilmente Mariolini non vuole più una donna anoressica e preferisce averne una sana convincendola e costringendola a dimagrire. Il motivo è semplice. Mariolini è un sadico. A lui non piacciono solo le donne magrissime, a lui piace dominare, farsi grande, sovrastare. La donna anoressica, nel senso clinico del termine, è magra perché lo vuole lei. Poi so che è molto più complesso di così, ma quello che voglio dire è che è una sua malattia, è un suo disturbo, è qualcosa che in qualche modo parte da lei. E quindi per uno come Mariolini, che gusto c'è? Che gusto c'è nel far dimagrire una persona che vuole dimagrire, che vuole
stare male. Il sadico prova piacere solo se l'altro non lo vuole, solo se soffre davvero. Un sadico non potrebbe mai stare con un masochista, proprio perché il masochista gode nella sofferenza e questo annulla il potere del sadico. E allo stesso modo Mariolini non trae abbastanza piacere dallo stare con un'anoressica perché lui ha bisogno di una donna sana che lui può dominare, che lui può plasmare, che può costringere a dimagrire, a farla soffrire fino a piegarla completamente al suo volere. Questa ossessione comunque sta diventando, oltre che pericolosa, davvero totalizzante e in più Mariolini viene anche colto da depressioni ricorrenti. Decide quindi di rivolgersi ad una psicologa alla quale dice di aver chiesto aiuto per risolvere i propri problemi, quindi le racconta tutto della sua parafilia e le chiede persino se, secondo lei, possa farsi evirare per risolvere il problema, cioè quindi lui vorrebbe farsi asportare i genitali per risolvere questa sua ossessione. Ma da quello che riferisce lui, questa psicologa non ha mai saputo come aiutarlo. Successivamente quindi decide di rivolgersi ad uno psichiatra che dopo averlo ascoltato gli prescrive degli psicofarmaci. Questi farmaci tra l'altro fanno ingrassare Mariolini e gli fanno prendere ben 20 kg, ma per lui questo non è assolutamente un problema perché lui esige l'estrema magrezza solo dalle sue donne. Lui invece può ingrassare tranquillamente, ma oltre a farlo ingrassare, comunque questi farmaci non risolvono nulla. Arriviamo così all'ottobre del 1994. Mariolini a questo punto decide di sfruttare un altro mezzo per conoscere le sue vittime, gli annunci sui giornali, che all'epoca erano molto diffusi. Sul giornale fa pubblicare questo annuncio qua. Sono un commerciante di buona posizione economica e vorrei conoscere, a scopo di convivenza o matrimonio, una ragazza tra i 18 e i 50 anni che sia veramente magrissima, anzi scheletrica. Tra l'altro fa sorridere che parli di convivenza perché cioè lui sta cercando una donna con cui convivere, nonostante a questo punto viva ancora con la ex moglie, con la moglie e i 2 figli. Cioè lui si è separato da sua moglie Lucia, ma sono separati in casa, cioè vivono ancora insieme. Comunque a questo articolo, amici, rispondono circa 20 ragazze e con alcune di loro Mariolini intrattiene anche qualche relazione passeggera, ma ce n'è una che lo colpisce più di tutte, una che non gli uscirà mai più dalla testa, Monica Calò. Monica Calò nasce nel 1971, è una studentessa della facoltà di logopedia di Padova ed è di Domodossola e ha 23 anni. Monica è la prima di 3 fratelli ed è sempre stata una ragazza responsabile, senza grilli per la testa. Infatti non ha mai dato particolari pensieri ai suoi genitori. Monica è una ragazza ordinaria, è cresciuta con la mamma, Annalisa, e con il compagno di sua mamma, Rosario, che le ha fatto da padre e con il quale ha un ottimo rapporto. Monica è una ragazza molto in gamba, è spigliata, equilibrata e da fuori nessuno, né amici né familiari, può immaginare che in realtà dentro di sé si senta molto fragile e molto insicura. Monica, infatti, quando legge quell'annuncio, l'annuncio di Mariolini sul giornale, resta colpita. Non sa neanche lei come mai, ma ne è incuriosita. Non si è mai sentita particolarmente apprezzata, eppure sente di poter essere desiderata e apprezzata proprio da Marco Mariolini e così gli telefona. I 2 si incontrano per la prima volta il 12 ottobre del 94 alla stazione di Padova e all'inizio chiacchierano, si conoscono. Mariolini, da bravo predatore, la studia Monica, cerca di capire quanto sia fragile, quanto sia plasmabile e quando sente di poterlo fare si apre un po' con lei, rivelandole i suoi gusti sessuali. E a detta sua, Monica non è turbata da questa cosa, anzi, è molto incuriosita. Il 12 ottobre la incontrai alla stazione di Padova. Mezz'ora dopo eravamo seduti in un bar. Le dissi tutto sui miei strani gusti sessuali. Non ne fu turbata e replicò dicendomi che era così di costituzione.
Pesava 44 kg per 1,72 m di altezza. E io sicuramente, se fosse dimagrita, ne sarei stato ancora e molto più attratto. Per Mariolini, Monica è la preda ideale. È magra, pesa 54 kg per 1,72 m d'altezza. Certo, siamo ancora lontani dagli standard di lui, ma lei sembra disposta a cedere, a lasciarsi andare, a darsi. E questo, per Mariolini, è più che sufficiente. È certo che riuscirà a piegarla alla sua volontà, a convincerla a dimagrire per lui. Anche perché è Monica stessa a dirglielo. Gli confida infatti qualcosa di intimo, qualcosa che per lui è come un portone aperto. Lei non ha un buon rapporto col suo corpo né col cibo. Dice che vorrebbe dimagrire da tempo, ma non ci riesce. A volte dice di imporsi il digiuno, altre si abbuffa e poi vomita. Anche lei, insomma, convive con un disturbo alimentare. Un disturbo alimentare non grave, nel senso non siamo ancora al livello delle donne con cui Mariolini è uscito in passato, ma è abbastanza da essere vulnerabile, abbastanza da lasciarsi manipolare. E in quel conflitto interiore, in quella fragilità, Mariolini vede la sua possibilità, vede una porta aperta, la possibilità di controllarla, sfruttando proprio quella che è la sua fragilità. I due quindi iniziano a frequentarsi e Monica si ritrova molto presto nel mezzo di una relazione tossica, perché Mariolini anche con lei è violento, è abusante, la tradisce, esce con altre donne e saltuariamente ha anche ancora rapporti con la ex moglie con cui ancora vive, ma pian piano Mariolini si ossessiona completamente per Monica e lei diventa il suo unico oggetto del desiderio. Arriviamo così al giugno del 1995. Mariolini e Monica si frequentano da circa 6-7 mesi e lui ha finalmente definitivamente chiuso la storia con la sua ex moglie Lucia, anche se appunto continuano a vivere sotto lo stesso tetto. E da quel momento in poi Mariolini comincia a mettere pressioni a Monica per andare a vivere con lui. Mariolini non riesce più a stare neanche un secondo senza Monica, ha bisogno di averla intorno giorno e notte e l'unica soluzione a questa esigenza ovviamente è andare a vivere insieme. Mariolini una volta tira fuori questo argomento persino davanti alla sua ex moglie e ai suoi figli, perché, ripeto, vivono tutti sotto lo stesso tetto, quindi quando Monica va a casa di Mariolini deve stare anche con loro. E comunque, insomma, in questa situazione Monica gli risponde che no, non si sente pronta a convivere, è ancora giovane e non se la sente. Al che Mariolini, davanti alla sua ex moglie e davanti ai suoi figli, colpisce Monica tirandole una serie di pugni in faccia e calci, mentre lei, accasciata al suolo, non riesce a fare nient'altro se non piangere. E 5 giorni dopo Monica accetta e i due vanno a vivere insieme. È difficile per me raccontarvi questa dinamica, amici, perché è davvero complicato capire perché Monica abbia acconsentito a tutto questo. Sapete che io ci tengo sempre tantissimo a spiegarvi che cosa si nasconde dietro i meccanismi più assurdi della manipolazione, perché è troppo facile e anche un po' superficiale dire ma perché non l'ha lasciato? Perché non è scappata? Perché non si è ribellata? E lo dico al femminile solo perché in questo caso la vittima è una donna, ma sapete bene che tutto questo vale anche al maschile. È difficile da accettare, ma a volte una persona sceglie consapevolmente di restare in una situazione che le fa male, una situazione che è chiaramente abusante, distruttiva e sbagliata. Eppure resta, però lo sapete ormai, il nostro cervello è tanto affascinante quanto spaventoso ed è incredibilmente complesso. E come vi accennavo prima, la fragilità di Monica è molto più profonda di quanto lei stessa o chiunque le stia vicino possa immaginare. Perché Monica
non solo va a convivere con Mariolini, ma lo asseconda giorno dopo giorno in questa sua ossessione malata di volerla sempre più magra. Il nostro sbaglio è iniziato quando, in maniera del tutto complice, decidemmo di unire le nostre patologie. Lei da anni desiderava di essere molto più magra senza riuscirvi. E io sicuramente, se fosse dimagrita, ne sarei stato ancora e molto più attratto. Forse per raccontare davvero questa dinamica potrei usare un termine preciso che è folie à deux. La folie à deux è un disturbo psicologico rarissimo in cui due persone condividono lo stesso delirio, lo stesso pensiero distorto. Di solito funziona che una delle due è dominante, è più forte, è più persuasiva ed è quella che trasmette il delirio all'altra, che solitamente è più fragile e più influenzabile. E se ci pensate, è la perfetta descrizione di Mariolini e Monica. Siamo abituati a sentir parlare di folie à deux in contesti in cui una coppia uccide insieme. Vi ho raccontato diversi casi del genere. Mi vengono in mente i Moore's Murders oppure la famigerata coppia soprannominata Barbie e Ken. Lì il delirio condiviso era quello di togliere la vita ad altre persone e altre varie cose. Nel caso di Mariolini e Monica, invece, il delirio condiviso è un altro. È il voler far deperire Monica giorno dopo giorno e il consumarla piano, lentamente, che comunque in un certo senso è un'altra modalità di togliere la vita a qualcuno, se ci pensate. I due comunque vanno a vivere insieme in un appartamento di proprietà di lui, sopra il suo negozio di antiquariato a Clusane, sul lago di Iseo, e una volta in casa insieme, Mariolini si fa sempre più asfissiante, diventa sempre più controllante e arriva a dire a Monica cose come: se tu mi volessi lasciare dovresti uccidermi e se tu sparissi, se tu mi lasciassi, io ti cercherei in capo al mondo e se non ti trovassi mi rifarei sui tuoi genitori e sui tuoi fratelli. L'ossessione di Mariolini si fa così totalizzante da impedirgli di fare qualsiasi altra cosa. Mariolini non riesce più neanche a lavorare e di conseguenza non riesce neanche più a portare soldi a casa. Il suo negozio sta fallendo e lui però allo stesso tempo non permette a Monica di lavorare perché altrimenti, parole sue, rischierebbe di perderla. I due devono stare sempre insieme, 24 ore al giorno. Lui non può rischiare che qualcun altro prenda Monica e le faccia capire che tutto quello che sta vivendo è un abuso, è una violenza incredibile e lui ne è consapevole. Lui stesso racconta queste cose anni dopo. Lui sa di non volere che lei si trovi un lavoro perché non vuole che qualcuno di esterno possa farla rinsavire, possa farla uscire dal delirio in cui lui è riuscito a farla entrare. Non avrebbe avuto più scampo. L'avrei portata alla morte certa per denutrizione, costringendola a dimagrire sempre di più. Avrei semplicemente dato libero sfogo alla mia libidine sessuale fino alla morte di entrambi. Mariolini, che appunto è sul lastrico, riesce ad invadere la vita di Monica anche sotto un altro aspetto, quello economico. Monica aveva dei soldi da parte, ma Mariolini si impossessa anche di quelli. Monica era anche proprietaria di 2 appartamenti che aveva ereditato, ma Mariolini la convince o la costringe a venderli e il ricavato, 76 milioni di lire, finisce interamente sul conto di lui. Intanto lei continua a dimagrire e promette a lui che arriverà a raggiungere i 42 kg, anche se a Mariolini questo non basta. Lui vuole che lei arrivi a pesarne 33. Come era stato con la ex moglie, vi ricordate? Mariolini quindi istituisce proprio delle regole per gestire il corpo di Monica. È lui a decidere qualsiasi cosa. È lui che decide quando deve digiunare, quanto poco può mangiare, quando si deve pesare e quando deve vomitare. Ai piedi del letto mette una bilancia così che ogni mattina, quando Monica si sveglia, lui possa pesarla e avere conferma del fatto che lei stia effettivamente dimagrendo, perché se così non fosse, se per esempio per troppi giorni Monica non dovesse perdere peso o, Dio non voglia, dovesse prendere qualche grammo, allora
Mariolini interverrebbe, facendola sentire terribilmente in colpa ogni volta che lei prova a mangiare anche solo la crosta di un formaggio, dicendo le cose come: cos'è, non mi vuoi abbastanza bene? Non vuoi dimagrire perché non mi ami, vero? E non voglio esporvi troppo i dettagli che lui ha raccontato perché alcuni sono veramente forti, ma vi basti pensare che a volte lui addirittura, per farle rimettere quel poco che Monica mangia, le tira dei pugni sullo stomaco. Mi raccontava che lui assolutamente non la faceva mangiare, che andavano al ristorante e lui mangiava, era un buon gustaio, così anche detto, invece lei era ridotta a tè, faceva solo bere un tè, che andava a mangiare le croste di formaggio proprio per sopravvivere, le cicche con lo zucchero, per avere un po' di sostanza, per non morire, perché lui l'avrebbe fatta comunque morire. Ma lui giura che tutto ciò fosse consensuale, anche questa cosa qui. Secondo Mariolini lei era assolutamente d'accordo, anzi a volte era proprio lei a chiedere a lui aiuto perché non riusciva a rimettere. Monica così continua a dimagrire, arrivando a pesare 38 kg. Ed è a questo punto che compare il primo vero campanello d'allarme. Le sue mestruazioni si interrompono. Un segnale chiarissimo che il suo corpo sta iniziando a spegnersi pian piano. Ma Mariolini non la pensa così. Lui sa benissimo che quella cosa lì sarebbe successa, ma spiega che a loro fa solo comodo perché così non devono usare contraccettivi quando hanno rapporti. Ma nonostante lui si ostini a dire che la loro relazione sia consensuale e che Monica sia contenta di tutto ciò, lei al contrario lentamente si spegne, il suo carattere cambia, perde la sua solarità, il suo spirito vivace, il suo pensiero critico, ma anche di questo Mariolini è contento e vi leggo le sue testuali parole a riguardo. Io ho sempre sentito questo senso di inferiorità nei suoi confronti, ecco perché, soprattutto ultimamente, mi dava molto fastidio che potesse pensare ed elaborare e cercavo di fare di tutto per impedirglielo, perché non mi sfuggisse di mano. Volevo il controllo totale su di lei, come se fosse stata una parte di me, una mia protesi. E così ormai la consideravo. Cominciavo ad odiarla, o meglio, la amavo e odiavo a fasi alterne. Monica però ad un certo punto tocca il fondo e sente di non poterne più. Sta male, troppo male, ma ormai, come spesso accade, è talmente intrecciata nella tela di Mariolini che non sa come uscirne e forse nemmeno ci prova, amici, anche perché qua non parliamo solo di violenza psicologica, dalla quale già è molto difficile allontanarsi. Qua parliamo di violenza psicologica e fisica. Mariolini è violento come pochi, la picchia senza farsi alcun problema. Come dicevo, la minaccia dicendole che se l'avesse lasciato lui avrebbe fatto fuori la sua famiglia o avrebbe fatto una strage e lei è troppo debole in tutti i sensi per lottare. Quindi inizia a ribellarsi silenziosamente, cominciando a mangiare di nascosto. Monica, quelle rarissime volte in cui non ha gli occhi di Mariolini addosso, mangia quello che raccatta, ritrovandosi addirittura a rovistare nei cestini per strada. E in tutto questo forse vi starete chiedendo: ma dove sono i familiari di Monica? Come è possibile che non si stiano accorgendo di niente? Ma ormai dovreste saperlo, perché qualsiasi realtà manipolatoria funziona sempre allo stesso modo, che sia un partner, un gruppo settario. Gli step sono sempre gli stessi. Si parte con love bombing, ti sommerge di attenzioni, ti fa sentire speciale, unico, quasi salvato. Poi ti rende dipendente emotivamente, ti crea delle insicurezze profonde o ingigantisce insicurezze che già hai, che tutti abbiamo, e allo stesso tempo si propone come unica soluzione per riempirle. Spesso ti rende anche dipendente economicamente. Ti svuota, ti toglie tutto, così che senza quella persona non puoi nemmeno permetterti di stare in piedi da solo, ma soprattutto ti isola, ti stacca dagli amici, dalla tua famiglia, da chiunque possa accorgersi
di quello che stai vivendo, da chiunque possa aiutarti a vedere le cose per come sono. E Mariolini ha fatto tutto questo, passaggio dopo passaggio, da manuale. La famiglia di Monica infatti scoprirà di tutto questo solo anni dopo, quando ormai sarà troppo tardi. Arriviamo così al 3 giugno del 1996. Monica continua nella sua ribellione silenziosa e giorno dopo giorno è sempre più stanca della vita che sta vivendo e di quella relazione. E quella sera succede qualcosa. Vi ricordate all'inizio del video quando vi ho chiesto di visualizzare, di trovarvi al ristorante nel tavolo accanto a quello di Mariolini e Monica? Ecco, siamo a quella sera lì. Mariolini e Monica quella sera vanno a cena in un bel ristorante di Brescia, come fanno spesso, perché loro vanno spesso a mangiare al ristorante, ma la regola era sempre la stessa. Mariolini può ordinare quello che vuole, mentre Monica deve ordinare al massimo un tè e deve guardarlo mangiare. Arrivati al ristorante, come al solito, Mariolini ordina diversi piatti buonissimi e quando è il turno di Monica, invece che ordinare il solito tè, lei ordina un piatto di gnocchi. Mariolini la guarda sbigottito e le dice: cosa stai facendo? Lo sai che non puoi mangiarli, lo sai che non ce lo possiamo permettere, ti ci vorranno settimane di digiuno per smaltire questi gnocchi. Ma Monica non dice niente, è più silenzioso del solito quella sera. Ad un certo punto Mariolini si alza per andare in bagno e mentre lui non c'è, il cameriere arriva al tavolo con gli gnocchi di Monica, gnocchi che lei inizia a mangiare in un modo davvero animalesco. Li prende con le mani, li butta giù interi senza neanche masticarli e quando Mariolini torna dal bagno la vede e comincia ad urlare come un matto davanti a tutti, cioè a lui non importa niente, le urla di smetterla, le urla ora basta, tenta di afferrarla, ma lei si alza sempre col piatto in mano e scappa, corre nella cucina del ristorante, sempre continuando a mangiare questi gnocchi senza riuscire a fermarsi. Mariolini le afferra il piatto, che ormai è quasi terminato, e le molla un ceffone davanti a tutte le persone presenti al ristorante, che sono sconvolte. Tutti li guardano ammutoliti, ma nessuno fa nulla. Nessuno si alza per aiutare Monica, che non dice una parola. Monica riceve lo schiaffo, ma non fa una piega, non parla, non si scompone neanche. Mariolini la afferra per il polso, urlando e bestemmiando, paga il conto e con lei se ne va. Arrivati a casa, Mariolini è fuori di sé dalla rabbia. Perdere il controllo su di lei in quel modo non lo ha fatto sentire affatto bene e quindi per punizione le dice di spogliarsi completamente e di sdraiarsi sul pavimento freddo ai piedi del letto per passare la notte lì, come se fosse un animale, come se fosse un cane dispettoso. Le dice che non può salire sul letto. Monica ha freddo, sta tremando, ma si accascia sul pavimento, si copre con una coperta e osserva Mariolini mentre si addormenta. Dopo si alza, va a prendere un martello che tenevano in casa, torna nella camera da letto e colpisce Mariolini alla testa. 4 colpi secchi per poi lanciare un urlo agghiacciante. La sua intenzione era quella di ucciderlo, ma alla vista del sangue Monica non ce la fa. Mariolini comunque sembra già morto, quindi lei lascia il martello, prende il telefono, chiama i carabinieri e l'ambulanza e dice loro quello che ha fatto. Confessa subito. Quando arrivano l'ambulanza e i carabinieri sono sconvolti dalla scena che si ritrovano davanti. Mariolini col cranio fracassato e per terra accanto a lui questa donna in lacrime e magrissima che urla sono stata io. I carabinieri non riescono neanche a capire come faccia Monica a reggersi in piedi, figuriamoci ad aver preso a martellate un uomo grande e grosso come quello. Infatti, oltre a portare lui all'ospedale, ricoverano anche lei, che a questo punto è gravemente emaciata. Siamo andati a Brescia, dove lei è stata poi ricoverata, perché l'hanno trovata magrissima, proprio quasi stile campi di concentramento. Era solo pelle e ossa, praticamente si vedevano tutte le costole
e si vedevano tutte le vene, le gambe erano un arco, non c'era più niente, praticamente era magrissima, proprio deperita in una cosa spaventosa, perché mia figlia non è mai stata anoressica, era stata semplicemente costretta da quest'uomo a non mangiare, perché a lui piacciono le donne magrissime. Mariolini, in seguito alle ferite ricevute, cade in uno stato di coma, ma dopo qualche giorno si risveglia e passa 8 giorni nel reparto psichiatrico, dove gli vengono diagnosticate una depressione da stress e il disturbo bipolare, e gli vengono anche prescritti degli psicofarmaci. Al suo rilascio dall'ospedale, il 14 luglio, Mariolini torna a vivere dalla sua ex moglie Lucia, mentre invece Monica, dopo essere stata appunto anche lei ricoverata presso un altro ospedale, viene messa agli arresti domiciliari per tentato omicidio nei confronti di Mariolini, domiciliari che passerà a casa di sua nonna a Domodossola. I due quindi in questo periodo devono stare lontani forzatamente e questo causa in Mariolini un profondo stato di disperazione. Lui non può stare lontano da Monica, ne è completamente dipendente e non può accettare questa nuova realtà. Pensate che addirittura Mariolini va a parlare col pubblico ministero che aveva processato Monica, difendendola. Gli spiega che le martellate che gli ha dato erano semplicemente per legittima difesa. Lui era stato un mostro con lei. Lei stava solo cercando di sopravvivere, era stata costretta a farlo e lo implora di assolverla, così che possano tornare a vivere insieme, così che lui possa tornare a possedere e dominare l'oggetto della sua ossessione. Furono lesioni provocate per legittima difesa. Non aveva alternativa, la costrinsi io. In un certo senso volevo. Feci di tutto perché mi uccidesse e ciò nonostante non volle farlo. Ma nonostante lui descriva per filo e per segno al pubblico ministero le torture a cui ha sottoposto Monica negli ultimi anni, non succede nulla. Mariolini resta libero e Monica rimane ai domiciliari. Ed è proprio in questo periodo di grande sofferenza che Mariolini decide di fare qualcosa che rende questo caso ancora più assurdo di quello che già è. Mariolini scrive un libro che intitola Il cacciatore di anoressiche e in cui racconta tutto della sua vita, della sua parafilia, della sua ossessione, racconta delle donne che ha frequentato, di quelle di cui ha abusato e parla anche di Monica, a cui però dà un nome fittizio, la chiama Barbara, e a cui dedica questo libro, con amore e con odio, questo scrive. E i contenuti di questo libro sono veramente allarmanti. Vi leggo qualche estratto per farvi capire. Se si fosse ribellata, l'avrei uccisa prima e comunque l'avrei pestata e tenuta prigioniera come una schiava. Non poteva fuggire da me, l'avrei raggiunta ovunque e l'avrei uccisa. Nessuno avrebbe potuto proteggerla. Dopo una denuncia mi sarei sicuramente vendicato e l'avrei uccisa senza pietà. E termina il libro con una sorta di appello, una richiesta d'aiuto affinché qualcuno possa fermarlo. Scrive questo: nessuno è stato in grado di aiutarmi, è ora che si faccia qualcosa. Ho tanta paura di perdere la testa del tutto prima o poi e di poter diventare un vero mostro, un assassino assetato di sangue o anche solo violentatore di povere anoressiche, come già in passato ho rischiato trattenendomi per un pelo, ma nessuno lo ferma, nonostante il libro venga letto da diverse persone, perché riscuote un discreto successo, essendo comunque un libro molto controverso. E pensate che la cosa ancora più assurda è che alla conferenza stampa che lui tiene all'uscita del suo libro partecipano anche 2 carabinieri che, appunto allarmati dal contenuto del libro, successivamente hanno anche redatto un'informativa inviata poi alla procura di Brescia. Ma nonostante questo e nonostante persino alla conferenza stampa lui abbia detto delle cose a dir poco preoccupanti, nessuno fa niente. Mariolini alla conferenza stampa dice nello specifico questa frase: sono un potenziale mostro ed è necessario che qualcuno mi fermi prima che involontariamente io ammazzi qualcuna. E dato che nessuno lo ha fermato, Mariolini continua a fare quello che vuole, indisturbato, come per esempio inviare il suo libro a Monica, che quando lo legge
entra in uno stato di panico totale. Sì, perché Monica, per fortuna, durante questo tempo passato agli arresti domiciliari, lontana da lui ma vicino alla sua famiglia, finalmente è rinsavita. Finalmente ha realizzato che quella con Mariolini non era una relazione, era un enorme, inenarrabile abuso. Realizza che quell'uomo provava piacere nel portarla lentamente alla morte e questo non è amore in nessuna lingua del mondo. Monica è come se finalmente avesse aperto gli occhi e basta, non vuole più saperne nulla di lui. E più lui capisce questa cosa, più non se ne fa una ragione e più la perseguita. Mariolini inizia a stalkerare Monica con lettere, chiamate insistenti, tutte chiamate che Monica registra. Verranno trovati ben 27 nastri di telefonate. Io ti vorrei vedere, io vorrei rivedere. No, ti prego. non se ne parla nemmeno. Ma perché, amore? No, assolutamente, guarda, no. Io vorrei tanto rivederti. Tu non mi vuoi vedere perché hai paura. Hai paura di me. Tu hai paura che io ti faccia del male. Non può essere questo il motivo di un rifiuto del genere. Tu credi che sia solo quello? Monica, può essere solo quello. Cioè, quando uno si rende conto di essere di troppo proprio al mondo, cioè... Perché Marco dice così? Ma perché sì, perché così, ma sì, ma Ma non si può dire una cosa così, uno su 5 miliardi. così cattiva contro te stesso. Ma Monica non solo non ne vuole sapere, ma sia lei che i suoi genitori querelano Mariolini per circonvenzione, accusandolo di aver approfittato della condizione di fragilità di Monica con un esposto per impedirgli di recarsi nel comune di Domodossola e diffidarlo dal persistere nelle vessazioni telefoniche. Questo però serve a poco o a niente e in un momento di sconforto infatti Monica tenta anche di togliersi la vita. Mariolini comunque non si arrende. D'altronde l'aveva sempre detto che se lei l'avesse lasciato lui avrebbe fatto pazzie per riaverla, avrebbe tolto la vita alle persone, ai suoi genitori, a gente a caso. Cosa volete che possa fargli una querela? Niente. Qualche mese dopo, infatti, Mariolini si reca a casa della nonna di Monica, dove lei ha passato i domiciliari, con la scusa di restituirle la sua macchina, i suoi libri, insomma tutte le sue cose. Ma lei non si fa trovare. A riceverlo, infatti, saranno la nonna della ragazza, il patrigno e la madre. E lui, Mariolini, ovviamente è amareggiato perché desiderava incontrarla, ne è sempre più ossessionato e dice di amarla così tanto da essere persino in grado di accettare il suo peso. Ah beh, allora. E quindi continua con le chiamate a raffica, continua con le minacce, le dice che se non fosse tornata con lui l'avrebbe ammazzata, poi le dice che si sarebbe ammazzato lui per farla sentire in colpa. Monica non ne può veramente più e si rivolge anche a 2 avvocati che segnalano nuovamente alle autorità questa situazione, ma nessuno fa niente. E ad un certo punto Mariolini convince Monica. Riesce a convincerla non a tornare insieme, ovviamente, perché lei sinceramente non vuole tornare con lui, ma la convince a concedergli un ultimo appuntamento, il famoso ultimo appuntamento a cui nessuno dovrebbe mai andare. Ma Monica accetta per tante ragioni che possiamo solo immaginare. Accetta per provare a farlo ragionare, oppure, quello che in realtà penso io, perché l'ho fatto anch'io, accetta per farsi finalmente vedere forte, per fargli capire che davvero è finita, per fargli vedere quanto sia finalmente diversa, quanto sia riuscita a riprendere peso e come non si faccia più manipolare da un viscido e arrogante omuncolo come lui. Forse così finalmente lui smetterà di assillarla. Probabilmente lei avrebbe anche una sorta di rivincita. Forse così finalmente con un ultimo appuntamento le cose potranno chiudersi davvero. Lei infatti è molto consapevole e astuta perché gli dà appuntamento in un luogo affollato, il più affollato che le viene in mente, e glielo dice proprio.
L'appuntamento è a Intra, nel Verbano, nei pressi dell'Imbarcadero, un luogo in cui c'è sempre tantissima gente, c'è un via vai di gente perché è proprio vicino al Lago Maggiore. I due si incontrano, fanno un giro, passeggiano e poi vanno a pranzo insieme. E qui torniamo al mio ragionamento di prima, perché per la prima volta Monica ordina da mangiare davanti a lui e mangia senza che lui possa dirle beh, perché lei è guarita da quel delirio condiviso che lui le aveva imposto. Mariolini la prega, la implora, le dice che non può vivere senza di lei, le dice che se torneranno insieme lui non si comporterà più come prima, non la costringerà più a non mangiare, sarà tutto diverso. Ma lei è ferma nella sua decisione e gli risponde di no. Non se ne parla. Dopo pranzo i due raggiungono le rive del Lago Maggiore e lui si spoglia, si mette in costume e chiede anche a lei di spogliarsi, ma lei dice di no, non vuole. Lui si irrita maggiormente perché capisce sempre di più che non ha più potere su di lei, non ha più neanche una minima influenza, ma cerca di mostrarsi calmo e torna a implorare Monica di tornare insieme e insiste così tanto che Monica capisce che è tutto inutile ed è arrivato il momento per lei di andarsene. Ma quando lei fa per girarsi e andare via, lui la afferra brutalmente, al che lei comincia ad urlare. Chiede aiuto alla gente intorno a lei, chiede di essere salvata. Mariolini a quel punto, incurante di tutta la gente intorno a loro, tira fuori un coltello che si era portato dietro e si scaglia su Monica, colpendola 22 volte all'altezza del cuore. 22 volte, davanti a tantissimi testimoni che vedono tutto. Mariolini si era portato dietro non solo quel coltello, ma anche un intero borsone con dentro catene, lucchetti, perché il suo piano in origine era quello di rapire Monica e tenerla prigioniera legata al termosifone finché non si sarebbe convinta a tornare con lui. Dopo l'aggressione, Mariolini si tuffa nel lago e inizia a nuotare. Ma i testimoni che lo vedono raccontano che non è che stesse proprio scappando, cioè non c'era foga nei suoi movimenti, semplicemente si è immerso e ha iniziato a nuotare a rana. Infatti subito dopo, quando un gommone carico di poliziotti lo raggiunge e lo arresta, lui non oppone nessuna resistenza. Per tutta la notte in questura a Verbania sono proseguiti gli interrogatori di Marco Mariolini, che ieri ha ucciso la sua amante. La vittima è Monica Calò, 29 anni, di Domodossola. Le aveva imposto di mantenersi sui 38-40 kg. Lei all'inizio irretita, forse plagiata, ci provò. Poi si ribellò. Stanca delle vessazioni, lo lasciò e lui, per vendicarsi, la uccise. Mariolini viene quindi portato in questura, interrogato per 15 ore e accusato di omicidio volontario. Il processo si tiene davanti alla Corte d'Assise di Novara. Marco Mariolini ovviamente confessa, non può fare altrimenti, e chiede il rito abbreviato. È assistito dal legale Piero Pasini, che sarebbe un suo amico d'infanzia, un amico d'infanzia della madre. In aula Mariolini è spavaldo, sereno, e col suo avvocato prova ad invocare l'infermità mentale, insinuando che quindi Mariolini non fosse capace di intendere e di volere al momento del fatto, e nella perizia ordinata dall'accusa, dal pubblico ministero, si evidenzia effettivamente una semi-infermità mentale. Ma tutti gli altri psichiatri nominati dalla Corte invece definiscono Mariolini una persona affetta da disturbo di personalità, con disturbi prevalenti di tipo narcisistico-istrionico, ma non trovano alcuna patologia mentale, cioè secondo loro non è un malato psichiatrico, perché ovviamente avere un disturbo di personalità non significa non essere in grado di intendere e di volere. Uno può essere narcisista istrionico e comprendere comunque che cosa sia il bene e cosa sia il male, e può scegliere di fare del male come ha fatto Mariolini. Condannato a 30 anni, Marco Mariolini, per i giudici della Corte d'Assise di Novara, è colpevole. Il pubblico ministero aveva chiesto per lui l'ergastolo, respinta anche la semi-infermità mentale. Ma nonostante tutto quello che ha fatto, durante la lettura della sentenza, Mariolini, sorridendo, si rivolge ai genitori di Monica e dice loro queste parole, che sono difficili
da ascoltare. Nonostante tutti i miei sensi di colpa, le mie sofferenze, la mia disperazione per lei, per ciò che l'ho costretta a fare, non riesco a sentirmi un criminale. Un impareggiabile eccelso imbecille sì, ma non un criminale. Sì, perché lui continuerà praticamente per sempre a sostenere di non aver avuto altra scelta. Lui è stato costretto ad uccidere Monica perché non riusciva a vivere senza di lei. E quindi o uccideva lei o si uccideva lui, ma lui non voleva morire e quindi. E se queste dichiarazioni vi hanno fatto innervosire così, pensate che oltretutto, mentre le diceva, guardando negli occhi la famiglia di Monica, lui era conciato così. Lui si è presentato al processo in questo modo, con metà testa e barba rasata e metà testa con i capelli e la barba lunga. Ma non finisce qui, perché l'11 novembre del 2001 su Rai 3 va in onda la puntata di Storie maledette in cui Sua Maestà Franca Leosini intervista lui, Marco Mariolini, e in questa intervista lui dà veramente il meglio di sé. Si presenta di nuovo con appunto metà testa e barba in un modo e metà in un altro e dice delle cose che fanno sinceramente accapponare la pelle. Quando la Leosini gli chiede perché si sia presentato in quel modo, Mariolini con tono da saggio si eleva quasi a profeta e dice che con quella capigliatura lui vuole lanciare un messaggio e vuole rappresentare come in ognuno di noi vi siano due facce della stessa medaglia e di come il mostro sia dentro ognuno di noi. Questa intervista è sconvolgente e delirante, ma non nel vero senso del termine, perché Mariolini dice cose violente, crudeli, assurde, ma lo fa in modo tragicamente lucido e razionale. Ammette candidamente tutto e anzi, sedetevi se non lo siete già, Marco Mariolini si proclama la vittima della sua ossessione. E non è assolutamente pentito di aver tolto la vita a Monica, perché lui torna a dire che non aveva altra scelta. E se non aveva altra scelta non può pentirsi di quello che ha fatto, perché non avrebbe potuto fare altrimenti. Al contrario, invece, dice che lei aveva una scelta. Lei avrebbe potuto fingere di assecondarlo, fingere di amarlo, così non sarebbe morta. Dice, non mi ha lasciato alternative. Proprio la cosa mi ha colto proprio di sorpresa, ormai si è messa a urlare, ma all'improvviso. Aiuto, aiutatemi. Madonna, mi sono voltato subito, ho cercato di tapparle la bocca. C'è stata un po' di lotta, perché io dovevo voltarmi, prendere sto volto, ma ormai, niente, ripeto, è come se avesse premuto il grilletto, a quel punto non mi restava altro da fare che ucciderla. E poi sembra quasi vantarsi della sua unicità. Si definisce il primo e unico anoressofilo. Io mi definisco un anoressofilo, primo e unico esemplare esistente di anoressofilo. Lei lo dice con compiacimento? No, lo dico così. Un destino che mi è toccato e di cui sento di non avere la minima colpa. Con questo sorrisetto compiaciuto sul volto, e poi afferma questa cosa qua. Dice: io penso che se uno arriva a commettere un crimine, come ci sono arrivato io, non possa essere un crimine. Io mi sono dichiarato fin dall'inizio materialmente colpevole e non c'è dubbio su questo. Moralmente e spiritualmente mi sento innocente. Pensate che la stessa Franca Leosini racconterà successivamente di aver temuto di essere aggredita durante l'intervista. Oggi Marco Mariolini sta ancora scontando i suoi 30 anni di carcere, o meglio, nella primavera del 2021 in realtà ha terminato di scontare parte della sua pena effettiva, nel senso che ha lasciato il carcere per essere trasferito in una residenza psichiatrica per la sua riconosciuta pericolosità sociale. L'equipe medica avrà il compito di monitorare il suo stato e stabilire se sarà idoneo alla libertà, e credo sia ancora lì
ad oggi, ma non si sa in realtà, cioè non si sa attualmente dove sia. Ironia della sorte, quando Mariolini è stato trasferito nella struttura psichiatrica, è arrivato in una condizione fisica molto diversa dall'epoca dell'arresto, perché pesava 40 kg e rigettava quasi tutto quello che mangiava. Ironia della sorte appunto perché sembra aver sviluppato un disturbo alimentare lui stesso. C'è un documentario di Discovery che mostra Mariolini a 61 anni, dopo 2 decenni trascorsi entrando e uscendo dall'isolamento, e non sembra più lui, cioè ha il viso scavato, è proprio rallentato nei movimenti, ha la voce bassa, non ha più la spavalderia dell'intervista di Storie Maledette, insomma. Infatti dichiara solamente questo, riassumendo: non ho niente da dire, per me è acqua passata, non ho dichiarazioni da fare, quel che è stato, non si può tornare indietro e non mi interessa fare commenti. La parola fine io l'ho già detta. Queste, amici, sono tutte le informazioni che avevo su questo assurdo caso. Fatemi sapere se lo conoscevate già e cosa ne pensate. Lasciatemi come sempre un commento, ma non dimenticate di essere gentili con me e con gli altri. Come sempre, amici, io vi ringrazio per aver passato il vostro tempo con me anche oggi e ci rivediamo al prossimo video. Ciao! Non avrò mai. Riesco a immaginarmi delle cose inesistenti. Marco, c'è una Riesco a immaginarmi una a cui vedi tutte le arterie, non solo le vene, tutte le Marco, ma ci arterie, deve con la essere pelle, una soluzione. con la pelle trasparente. Ci deve essere una soluzione. Me la immagino con la spina dorsale che si vede dalla pancia.